Io prego a lei le domande. Grazie Presidente. Signor Calosi, lei conosce il Pacciani Pietro? Sì. Come mai? Vuole spiegarcelo? Come Come l'ha conosciuto? ho conosciuto tramite l'azienda e venne a lavorare nella nostra azienda. Ecco, lei dove lavorava? Qual è questa azienda? In che periodo siamo? Io lavoravo ai Rosselli del Turco, però gli erano due fratelli, io lavoravo dall'altro fratello. Lei lavorava con un fratello e il Pacciani con un altro. Però io facevo, siccome ero trattorista, facevo un po' qua, un po' là. In che epoca siamo? E poi lui è arrivato nel 73 e quindi io mi sono ammalato nel 79 e siamo stati insieme 6 anni. Dal 73 al Insieme. 79. Ecco, insieme come mai? Al di là del lavoro, l'abitazione sua dov'era? L'abitazione La sua Calosi. tra la mia e la sua. Quale era la sua abitazione? La Se mia avevate abitazione abitazioni vicine o meno? La mia era in via Ollina 4 E quella del Pacciani? e lei era in via Sant'Anna 3, mi sembra. Erano vicine fra loro? Quasi 1 chilometro. Ecco, invece prima erano più vicine in un primo momento? All'inizio abitavate di rimpetto? Io sono andato via prima che arrivasse lui. Lei è andato via prima che arrivasse lui. Come mai è andato via? Prima 20 giorni, 15. Come mai? Come mai? Perché siccome gli era 8 anni che c'ero e poi veniva lì, insomma, cambiano 2 o 3 per quelle bestie, insomma io mi venne a noia e Ecco, lei però se avevo già chiesto prima di andare via. E però si trasferì proprio nel momento in cui arrivò lui. Sì. Non è che per caso la ragione è diversa. Signor Presidente, per pazienza, signor Giudice, faccio le domande, mi perdoni. La ragione per cui si trasferì, lei ha detto che era perché voleva cambiare casa. Sì, o... anche Ecco, miglioravo e venne l'occasione di poter andare via. l'occasione in che senso? Perché gli arrivava un altro, non lo conoscevo, insomma, prima si era tornato per far compagnia a una famiglia che c'era già, quindi poi gli arrivava uno nuovo e io non c'avevo più nulla di impegno, insomma. Signor Calosi, lei però alla Polizia Giudiziaria nel verbale del 13 luglio 90 a questo proposito ha detto una cosa diversa sul motivo per cui si trasferì. La ricorda o vuole che legga con l'autorizzazione della Corte cosa ha detto? Ma io non me lo ricordo, ma Via, allora leggiamoglielo. Leggiamolo, dice le case, allora leggiamo, con il Pacciani abitavamo in 2 case coloniche di proprietà della fattoria sita in via Sant'Anna, dove abitavo io, e via Sant'Anna 3, dove abitava il Pacciani, sembra ci sia solo un numero di differenza. Dice le case erano una di rimpetto all'altra, dice lei, e separata da una strada interpoderale. Quando giunse il Pacciani, dice lei, tramite il fattore seppi che questo era stato in carcere per aver ucciso un uomo perché trovato a far l'amore con la sua fidanzata. Lei dice subito dopo, per tale motivo e perché avevo convenienza, parlai con i proprietari e mi trasferì in un'altra casa. È così? è così, ho firmato. E come mai non ce l'ha detto prima? Che necessità c'era? Non mi sono ricordato. Bene, senta una cosa, lei sa qualcosa... Mi sembra che lo sapevo dopo. lo dice lei. Sì, è giusto. Il Pacciani o qualcuno le raccontò qualcosa di quell'omicidio del 51 che a lei rimase impresso? Io quello che ho saputo tutto dai Pacciani. E cosa ha saputo di quell'omicidio? E mi disse che aveva trovato la sua fidanzata e che la ammazzò e poi l'ho sotterrato. Poi, scusi? L'aveva sotterrato. Lui l'aveva sotterrato? Sì, e disse che se non era la strulla non lo trovavano. Cioè fu trovato per colpa della donna, ho capito. Senta una cosa, riguardo ai rapporti del Pacciani con la moglie, cosa ci può dire? La moglie, anche ella, l'ho detto di già, ma insomma. Sì, l'ha detto di già, però io bisogna che glielo richieda, lei deve essere così cortese
da Nei ridircelo. confronti della moglie io posso constatare solo una cosa, e quando si andava a pigliare della roba a casa sua bisognava ce lo mettessi dalla finestra perché là non era chiusa. Era chiusa chi, scusi? Era chiusa la casa e lei ci porgeva la roba dalla finestra, se c'era bisogno di un forcone, se c'era bisogno di qualche cosa, si dava dalla finestra. Cioè era chiusa e non si poteva aprire la porta. Per ragioni non volesse entrare, che se entrassi dentro, o per ragioni che io non so. Comunque noi bisognava assistere dalla finestra con un fiasco d'acqua. E anche nei confronti delle figlie erano chiuse? Anche loro. Questo era dovuto a qualche motivo particolare? Era geloso, non lo so. Io ci pensava, ma non lo so. Lei non lo sa. Senta una cosa, sa se il Pacciani in quell'epoca, in quel periodo, o l'ha visto lei o l'ha saputo, aveva minacciato qualcuno con coltelli, ad esempio? Minacciato, lì gli ha avuto che dire con le mani. Con coltello o col forcone mai? Il forcone sì. Cosa fece? Chi minacciò col forcone e come? C'è col forcone, però io voglio essere sincero, non ero presente. Ecco, allora cosa successe e come lo sa? Lo so, tutti lo sanno, i miei fratelli. Mi oppongo. Specialmente i Mi fratelli. oppongo, Presidente. Perché? Perché non si sa, sta riferendo una circostanza che gli è stata riferita. Vabbè, adesso ci dirà da chi ce l'ha riferito. Vabbè, Chi se ce gliel'ha lo dirà riferito. bene, se no. Primi fratelli. Proseguiamo. Su fratello? È Primi vivo fratelli. suo fratello è morto. E un altro lì è vivo. E un altro? Quale? Il vivo. Prima minacciò suo fratello, se non Il lo vivo o il morto? Ma mio fratello l'ha minacciato dopo. Io ho domandato se ha minacciato il fratello vivo o il fratello morto. Avvocato. Mi scusi, Presidente. Avvocato, lei farà le domande quando toccherà a lei. Grazie. Potrà riprendere l'argomento, Grazie, svilupparlo. Mi scusi, è un problema di ammissibilità della domanda. Io lo ammetto, quindi il Grazie. problema è superato. Io ho diritto anche di fare il mio dovere, Certamente, no? certamente. Difensore. Però oramai che è lo risolto fa, il ma a problema questo punto- possiamo andare Se avanti. no, continuiamo a becchettarci, senza alcun costrutto e perdita di tempo. Ricordate quello che vi ho detto ieri. Prego. Allora, ci può raccontare la minaccia nei confronti di suo fratello, in cosa consisteva? No, non era mio fratello. Ah no, scusi, allora Mio ho capito. fratello, il forcone non c'è a che vedere con i fratelli. Allora nei confronti di un altro Calosi. Guardia. Ci spieghi lei, perché altrimenti non riusciamo a capire. Ecco, io so che il guardia, siccome sto Chi guardia, è il guardia, scusi? guardia Haccia è quello che ci guardava tutti, insomma, Sì. come anche come operai. Sì. Insomma, prima erano d'accordo loro tutti e due, poi a un certo punto quest'uomo cominciò ad andare verso Asa, insomma io non so per quale ragione, un giorno non voleva più a casa verso Asa, presi il forcone e gli rubo il cappello. Questo almeno, se poi la va a monte lo domanda anche altri, lo sanno tutti. Questo. Tutti a Monte Firidolfi sanno Sì, questo. la conferma chi la vuole. Con un forcone fece questo. Sì, Senta un po', conosce Calosi Carlo lei? sì. Il lattaio? Sì. Nei confronti di Calosi Carlo fece qualche minaccia? E questo dicevo un po' di sì, ma comunque io presente non era nemmeno allora. Lei non era presente. Ricorda però di aver parlato di questo fatto Sì. e l'aveva minacciato con un coltello. L'ha detto lei? Lo Vabbè. chiappò al collo, eh? No, vabbè, ce lo spieghi, scusi. No, io mi ricordo altro che a Papa il collo, dice se non ci sarà noi, andava a finire povero. Con un coltello, mi scusi. Le leggo cosa ha detto. Il Pacciani, a tale proposito ricordo che una volta il Pacciani aveva minacciato con un coltello Calosi Carlo, ora deceduto. Quest'ultimo faceva il lattaio, portando il latte a casa del Pacciani, era stato da questi, come detto, minacciato. È così? Sì. Grazie. Senta una cosa. Lei ricorda se vicino all'abitazione vostra, quella comune all'inizio perlomeno, c'era una macchia di rovi? La macchia era distante 120 metri. 120 metri, 100, cioè si vedeva 100, questa macchia. 100. E Pacciani aveva fatto qualcosa a questa macchia? E c'era degli alberi, si era attaccato dei roghi o macchie, insomma fece tutto pulito. Fece tutto? Pulito. Come mai?
Lasciò l'albero e basta, perché dice... Lasciò l'albero e basta, come mai? Perché diceva, gli fu detto così in confidenza, dice... perché Confidenza da lui stesso. Ha detto così in confidenza, dice... perché Confidenza da lui stesso. dagli altri, no? Da mio fratello, perché lui aveva più confidenza, dice... come mi ha tagliato la macchia o anche un certo Nesi. Chi sono E gli disse- altri, Presidente, scusi? Chi Intanto sono ha gli detto il fratello, no? Quindi E- abbiamo già un riferimento. È un Neso. Gli disse, perché tagliato la macchia, che ci dava a me se gli andavano lì la gente? Prego, scusi? Che ci dava a noi se gli andavano lì la gente, insomma, La gente chi? a moreggiare o... Ecco, la domanda era stata questa. Come mai hai tagliato la macchia, ci andavano lì le coppiette a fare l'amore e ti davano noia, è questo? Sì, dice però, dice da dai un muretto e c'ale la casa, si vedeva, dice c'aveva le figlie, le vedevano, insomma le vedeva la gente andare lì e lui non le voleva fare male. Beh, questo sembra piuttosto naturale in fondo, no? Sì, sì. Sì. Aveva 2 figlie, no? Senta una cosa. Sembrò naturale, Prego? sembrava naturale. Cioè, lei non è che si meravigliò di questo. No, allora no, E poi sì? Come mai dopo si è meravigliato? no, mi sono meravigliato perché che sia successo alle figlie poi. Senta una cosa. Sa se il Pacciani andava a caccia o cacciava? A me mi ha detto solo di aver ammazzato la volpe, poi non so altro. In Caccia, che modo? In che modo? Da dove gli aveva sparato, se gli aveva sparato? Mi sembra dalla finestra. Ma gli aveva sparato? Sì, sì, Perché la volpe si caccia in tanti. l'aveva presa. Forse non solo la volpe, anche qualche altra cosa. Lei dice una lepre e una volpe sparandogli dalla finestra. Si vantava, lei dice, glielo leggo, di aver cacciato gli animali sparandogli dalla finestra della sua abitazione. Sì. Ricorda? Sì. Sa se aveva il porto d'armi o se le disse qualcosa in proposito? Porto d'arme mi sembra a un certo punto, se non so se ora sbaglio, diceva dove era la riabilitazione che a un certo Cioè non ce l'aveva e comunque appena avesse avuto la riabilitazione avrebbe fatto in modo di riaverlo. era in corso per averla. Era in corso di averlo. Vabbè, lei non approfondì, la cosa non gli interessava. È così. Così le disse lui. Senta una cosa, sa che se aveva dato dei soprannomi a qualcuno e qual era il soprannome che dava a se stesso e perché? O se glielo dava a qualcun A altro? tutti l'aveva dato, gli operai. E al Pacciani che soprannome era stato dato e perché? È stato dato di Banfa. Il? Banfa. Lei ha detto Vampa. Vampa o Vampa. Vampa, vabbè. E Vampa, come... però c'è 2 antestazioni. Ah, ci sono 2 versioni. Qualcuno dice perché è venuto fuori la benzina coi fuoco, mentre qualcuno si dice, gli operai, che quando gli era caldo diceva, poverino, che banfa. Senta una cosa, ma questa storia della benzina che gli ritornò addosso e che l'avevano soccorso, queste cose qui, lei lo sa personalmente? O gliel'hanno raccontato o l'ha visto lei? Visto no, no. Ecco, com'è la storia? La storia è che siccome parlavano di questa gente che fa questi lavori, e diceva la faceva anche lui. E E in un episodio concreto cos'era successo? quando lo fece, Sì. ed era presente lì dinanzi a una bottega di meccanico, aveva aperta benzina e dette fuoco. E poi è venuta da sui vento, dice, c'è il tramontano. E poi c'è un signore che di un certo pelliccione gli buttò addosso una giacchetta Per spengere, ho capito. e se no si bruciava tutto. Senta una cosa, sa lei per averlo sentito, e nel caso da chi, se aveva un amante, una donna, qualcuno, faceva l'amore con qualche d'un altro? Lui diceva che ne aveva più di una, ma comunque Lui diceva? che le trovava queste donne. Io una la si conosceva, E chi era? parlava di questa donna. Le parlava lui? Sì. E cosa diceva? Io non mi parlavo. E cosa diceva? Diceva che andava a volte con questa donna, con questa malatesta.
Questa Malatesta si chiamava. Andava con questa donna. Il Poi marito, diceva altre, ma come nome io non ne so più. lei sa solo questa Malatesta, lo diceva lui. Sì, lui personalmente. Senta una cosa, e questa Malatesta era sposata? Sì, Il marito sa che se è vivo o morto? il marito si ammazzò Come mai? e questo Se lo sa. stava un po' geloso, era stato perché non so come mai. Un po' geloso. Ho capito. Senta una cosa, sa chi erano gli amici più intimi che frequentava di più il Pacciani in quell'epoca? Io di questo postino e lo diceva Questo postino come si chiamava? Mario. Mario? E Il cognome poi lo conosce? quest'altra mia gli era il maresciallo, ma questo penso sia stato anche dopo. Il maresciallo chi, mi scusi? Il maresciallo di San Casciano? No, maresciallo in pensione. Un maresciallo in pensione ne conosce il nome? Ma in Valerio, ma io me lo ricordo come si chiama. No, né con nome né nome. Quindi gli amici che lei ricorda sono questo postino e questo maresciallo. Sa se è vivo o morto questo maresciallo? È morto diverso tempo fa. Senta una cosa, sa se il Pacciani, per averlo visto lei, faceva uso non so nemmeno come dire, di giornali pornografici, cosa ne faceva, dove li portava? Queste volte si hanno visti, ma non tante cose. Perché uno l'ha portato così per fare. Dove lo portava? Anche a volte ne sarà l'Ulite, ma insomma, qualche volta proprio, ecco. Lei dice se li portava sempre dietro anche nei campi, dice lei. Insomma, Senta una cosa, lei poi ha riferito invece del fatto che questo Pacciani si vantava e diceva di fare l'amore con più persone, se lo ricorda? sì. Cosa diceva in proposito e con chi andava? Con chi non lo so. Con più persone, Sì, ma con chi io sto a tre questi. Poi qui con là tutti i giorni pareva che andassi in giro, ma io. Con questo Mario, per intendersi, andava. Questo Mario, sì, poi gli avevamo comprato i vibratori, insomma, No, queste cose, scusi, così, tanto oramai ci sta facendo il quadro, ce lo faccia completo invece di dire queste cose. Cioè, aveva comprato, che ne sa un lei? vibratore. E andavano insieme con questi oggetti. Sì, però io ci ho riso in questo caso perché non ci ho creduto. Si vantava per caso delle sue capacità amatorie, dei suoi attributi? Su questo sì. Su questo sì? In che modo? Ma insomma, Lo dica, via signore, l'ha già detto. insomma, gli era forte, gli era bravo, gli era, insomma, poi raccontate anche delle bischerate, ma comunque insomma. Che bischerate, ce le dica. Se lei sa che erano bischerate, perché tenerle lei e basta? Che gli devo dire? Diceva che andava una donna, lei mangiava ceci, gli sono tenuti fuori. Vabbè, è proprio una bischerata, ha ragione lei. Senta una cosa, era una persona di carattere, che tipo di carattere aveva? Carattere, se gli era calmo, gli era come me. Quando non era calmo com'era? Ecco, se poi si agitava un pochino e diventava piuttosto brutto. Piuttosto brutto in che modo? Aveva degli occhi, insomma. Gli occhi? Degli occhi un po' spauriti, insomma. L'ha visto lei? L'ho visto, sì. L'ho visto anche in cose semplici, insomma. E in cose non semplici oppure in cose no, semplici? Allora, nelle cose semplici le ha visto cosa gli succedeva agli occhi? No, una volta dicevo, oh, guarda, era le 4, le 5, magari le 4, via. E lui gli andava via perché aveva con le vesti, si arrivava lì e diceva, oh, guarda, per qua, che tu vai, come per qua, capito? Io qua, ma come ha visto un po'. Poi Si adirava, insomma, dice lei. E quando si adirava si capiva, faceva era violento, faceva paura. Ecco, e basta.
E quindi lo lasciavano perdere quando faceva schifo. Io con me non ho potuto dire una parola, Senta, sapeva o ha visto, le ha detto che aveva dei binocoli, cosa faceva con questi binocoli? Che aveva i binocoli mi sembra di sì, ma che faceva come lo ricordo, Lei ha detto, cosa faceva non lo ricorda col binocolo? Lei ha detto che in una piazzola a 120 metri prima andavano le coppiette, lo ricorda? Sì, c'è un ponte. Ecco, lei ha anche detto che a lui avrebbe riferito che queste coppiette, glielo leggo, ricorda qualcosa in proposito? Cosa ricorda? Delle oppiette, quel binocolo non mi ricordo, ecco. No, ma il perché aveva in realtà tagliato quella siepe. Ah, quella l'ho detto. Sì, lo dica meglio, perché lei l'ha spiegato, vediamo se lo ricorda lei ora. Io gli fu chiesto perché gli aveva tagliato la macchia e disse perché le figliole da qui in muretto le avevano visto che quella gente è andata a fare l'amore, gli voleva levati lì, ecco. Mi sembra così. Le sembrò così. Se Lei può dice, diversamente può darsi aveva 3 anni. tagliato, lei dice, aveva tagliato gli alberi e cespugli della macchia, lui aveva risposto che le persone che si infrattavano in tale luogo gli davano fastidio, non ha detto che davano fastidio alle figlie, per le figlie, lei dice davano fastidio a lui, così le avrebbe Mi riferito. sembra di no. Perché quella vista lo infastidiva. Aspetti, facciamoglielo dire perché non l'ha detto, non lo ricorda. No, di questo mi sembra le figlie. Beh, si è detto delle figlie. Sì. Benissimo. Non ho altre domande, grazie. La toga, prego. Avvocato Santoni. Una sola domanda, signor Calosi. Lei parla lei si ricorda, e l'ha confermato ora, di riviste pornografiche, che lui le portava con sé, o comunque le esibiva, è vero? Sì. L'ha detto appena. Si ricorda anche di un pene di caucciù. Di? Caucciù. Che lo Bene, parlava. sarebbe quell'affare là che hanno gli uomini. Ne parlava tanto che l'avevamo acquistato insieme io. Bene. Lei si ricorda per caso, faccia mente locale per favore, al contenuto di qualcuna di queste riviste, qualcosa di particolare? Nelle riviste? Gliel'ha mai fatte vedere? Sì, si è visto, ma non di particolare, no. C'era anche qualche rivista di carattere omosessuale? Cerchi di sforzarsi, qualcosa di insolito in qualcuna di queste riviste. Non ce la fa. Mi ricordo, perché io non guardavo. Mi Ha sembra detto che guardava, le avrà viste, Sì, un ho uomo per visto, scuola, guardare. non è curiosità, così. Non No. ha notato qualcosa di particolare? No. Non si ricorda. Ma nemmeno. Soprattutto insolito di carattere omosessuale, cioè con uomini fra di loro. Una rivista che contenesse immagini pornografiche di uomini. Ecco, no. Ci sarà stata una nota perché quelle le sono tutte operate. Ma io non tesa in questo senso, ecco. Benissimo, la ringrazio. Avvocati parti civili, altre domande? No, Presidente. Avvocato Bevacqua, prego. Signor Calosi, Prego. lei aveva o ha 2 fratelli, mi pare, o no? Sì, no, 3 dei fratelli, 3 fratelli? ma uno lì a Firenze, quindi. Uno gli ha finito. Ecco, e lavoravate o lavoravano in quel periodo tutti quanti sotto la stessa stesso padrone? Quello che gli è morto e lavora sotto il professor Locchieri. Professor? Locchieri, Occhieri. lottieri sono, Sì. come me. E quest'altro Aldo, quello vivo, lavorava insieme ai Pacciani. Insieme a Pacciani.
Sa se fra Aldo e Pacciani c'è stata una lite? Sì. Ah. C'è stata una lite, quindi fra suo fratello e il signor Pacciani. Senta una cosa, volevo domandarle una cosa. Lei come mai si è rivolto all'autorità giudiziaria o alla polizia per parlare di queste cose? È stato un impulso particolare suo oppure è venuto qualcuno a trovarlo? Qualcuno a trovarmi. Quante volte sono venuto a trovarlo? Sono venuto a trovarmi, prima cosa venne a trovarmi e non c'ero e successe e veniva giù. Come? Vennero a trovarmi siccome ero in pantaloni, insomma in mutande, Sì. in metto pantaloni, la moglie la mi fece passare, Si incavolarono e le fecero la e perquisizione. andare a pigliare il caffè e quando tornarono non c'ero più. Senta, ma le fecero anche una perquisizione? Sì, Ecco. Perché le fecero la perquisizione? e sai, perché era andato via. Andava a fare la puntura del fratello, gli era infidita e E sulla base di che le fecero la perquisizione? sulla base a quell'ora non sapeva nulla. Eh. Sulla base lo Ecco, sapeva. no, non ho capito che cosa c'entra quello che lei sapeva con la perquisizione. Si è mai domandato perché le hanno fatto la perquisizione? Ho fatto perquisizione, questo non lo so, perché a quell'epoca mi domandarono quando veniva giù solamente se era un uomo che siccome lo doveva mandare via e mi fu detto così. E volevano informazioni da me se era affidabile, insomma. Se era Se era affidabile così per dire, affidabile chi? siccome doveva essere scarcerato, Eh. mi è stato detto così. Deve essere scarcerato il Pacciani, allora... E vennero a sentire lassù non solamente da me ma diverse persone. Ecco, e che cosa volevano sapere da lei? Se era affidabile? Ecco, a me non mi dissero così. Ecco, ma lei non si domandò perché gli fecero la perquisizione? Me lo domandai, ma io... Non glielo domandò, No, allora? siccome ero scappato, capito? Sembrava d'accordo di Pacciani. Ah, era scappato. E dopo la perquisizione lo fecero parlare. Poi vennero a giù. E quindi lei rese queste dichiarazioni dopo la perquisizione che aveva subito. Sì. Vabbè. È un metodo abbastanza singolare per la verità. Comunque. Allora, Vediamogli se ha reso anche dichiarazioni al PM poi, così sì, forse... certo, ma non c'è al di là- dubbio che non c'è bene, dubbio. va bene, avanti. Non c'è dubbio che Proseguiamo. abbia reso le dichiarazioni al Se PM. ho ben capito, lui Era in mutande, non fugge apre. e lo perquisisce. non apre, Non apre. quelli Presidente. dicono ritorniamo, Sì, certamente. lui non c'è più. Ma noi A ci che siamo fanno capiti. perquisizione? Questi sono stati... Questi Intelligenti sono i- pauca. Intelligenti, dicevano gli antichi, pauca. Vabbè, forse Ecco, qualche piccolo Chiesero se si poteva motivo di farla. sospetto l'aveva dato. Stavano Vabbè, cercando comunque, armi, Presidente, Pacciani per era carità. dentro. Pacciani era dentro e si cerca a tutti i costi. Giusto. Armi, Armi di che? Il forcone. fucile, Sì, no, Vabbè. In no, casa no, sua. vabbè. Va In bene, casa va sua, bene. va bene, ci siamo capiti. Proseguiamo, Ci siamo capiti. proseguiamo, Poi non perdiamo discuteremo. tempo. Proseguiamo. Allora, Pubblico intero, per favore. dunque, scusi, lei ha detto, ecco, volevo domandarle, siccome tutti quanti avevano un nome, un nomignolo, un soprannome, lui Bamfa o Banfa, come lo chiama lei? Banfa, Lei come si chiamava? sacerdote. Sacerdote. Io resto a te, diceva Radamessa. Allora, a proposito del sacerdote, dunque, In campagna tutti hanno un soprannome. certamente, Presidente. Dunque, lei disse esattamente questo al pubblico ministero. Vorrei che lei, se se lo ricorda, lo confermi. Il Pacciani tagliò tutti i rovi e le vitalbe e disse che aveva fatto questo perché quella vista lo infastidiva, la vista delle macchine, e perché non voleva che le sue figliole vedessero quelle cose. La conferma? Sì. Voglio domandarle questo, ma siccome Pacciani era un dipendente di questa azienda, io credo che lui dovesse ricevere ordini, almeno penso, da qualcuno, o dal fattore, o dal vicefattore, o dal proprietario, per fare certe cose, per zappare, per coltivare, per tagliare, potare gli ulivi, per arare il trattore e anche per tagliare le vitalbe, oppure no?
Io penso l'abbia avuto ordine non di tagliare quella, tagliare. Perché non per tagliare quella? Perché non davano a nessuno. Non davano a nessuno. Però poteva dargli noi a lui, alle figliole. Perché lei era sul ponte attaccata all'albero, quindi lì non c'è campo, quello era in un'aula come questa. Però era molto vicino a casa sua. 100 metri. E quindi si vedeva. Allora, lei ha parlato di questa donna, della Malatesta. Lei ha detto che addirittura lui aveva tante donne, beato lui. Sì, aveva me le raccontava donne. io. Però quando parla della Malatesta, lei fa questo esattamente, dice così. Il Pacciani nei suoi discorsi dimostrava di conoscere la moglie del Malatesta, dimostrava di conoscere. Capisce cosa vuol dire dimostrare di conoscere? Sì, sì. Ecco, mi sembra che sia qualcosa di diverso rispetto a quello che lei ha detto ora al pubblico ministero. Dimostrava di conoscere, le voglio domandare come dimostrava di conoscere, in che cosa si estrinsecava questa sua conoscenza. Insomma, a me mi diceva che la frequentava veramente. Che? Si sarà ritenuto che la frequentava questa donna. Una sera gli avevamo comprato della roba, gli aveva speso 6.000 lire, insomma, poi tornò a casa, gli ripresi la roba e venne via, perché ci si fa qualcosa. Questa altre sere, sembrava di sì. Io. Cioè era lui che diceva che aveva comprato una sera... Dammi, dice. Come? Dammi, gli ripresi la borsa. Dammi? Guai, questa è la borsa. Questo gli ha detto. Non ho capito, guardi, nessuno... No, l'accompagnò e si era insieme a ballare, l'accompagnò verso casa e voleva, guarda, cosa. Poi gli aveva preso 6.000 lire e disse, e lei la borsa, la borsa e basta. E dice, dammi. No, mi vuole spiegare, abbia pazienza, perché non capisco, io sono vecchio, tardo e in età. È molto chiaro, però. Allora te lo Beh, ripeto. però spieghiamo perché Io non ho Lui andò a parecchie accompagnarla. parole non si capiscono. Lui andò a accompagnarla, Questa donna. credendo, c'era anche io presente, credendo, come sempre, oppure stasera. Credendo cosa? Te l'aveva preso Credendo una cosa? spesa, Scusi. te l'aveva preso una borsettina con 6.000 lire, ci aveva messo dentro dolci, ci aveva messo dentro, non lo so. E gliela dette, e la prese. Poi arrivano da giuro, e allora a un certo punto dice, dammi. Cioè, Ma che si riprese- sacerdote è lei se non si fa capire dai suoi... Scusi, ci fa capire qualche cosa? Allora, io sono senta, sempre no. parlato, sono fiobile qui. Abbiamo capito, però, per favore, lo ripeta con parole. Allora, lui accompagna questa, come si chiama? Questa Malatesta. donna, verso casa di questa donna, Sì, con l'intenzione di salire sopra sì, con lei, sì. e gli aveva dato un cartoncino, Allora che ha fatto un pacchettino e aveva speso 6.000 lire, disse. ci aveva messo 6.000 lire dentro. No, aveva dolci, messo dolci ha di detto, materiali, dolci. dolci o qualcosa di genere, mi ricordo che insomma, ci aveva messo della roba. Aveva capito 6.000 lire, scusa. Aveva speso Aveva speso Per 6.000. 6.000 lire. Sì. Benissimo. Allora, 6.000 lire di dolci gliele aveva date. Arrivano alla casa della donna e questa, Da un certo punto, a un certo punto, lei dice no, stasera no, o qualcosa del genere. Allora dice, allora ridammi quello che... la mia, Ma lei l'ha sentita questa donna che diceva di no? io no, Ah, non l'ha sentita lei la donna che l'ho diceva? dato tutto lui. Ah, quindi questo è un racconto suo. Quindi lei non ha mai visto il Pacciani con questa donna? No, Non l'ha mai lui visto. sta a ballare, ma io Ma non l'ha mai visto insieme? Oh, Quindi l'ha soltanto- raccontato. lo raccontava, l'ha raccontato il Pacciani. raccontava a Bene. lavorare. Io non ho altre domande, non so se... Ecco, scusi, lei è sposato? Ha figli? Due. I suoi fratelli sono sposati? No, uno no. Uno no. Nient'altro, grazie. Va bene. Avrei ancora una domanda, scusi Presidente, se consentito. È Un questa. momento però che c'è l'avvocato Fioravanti. Ah, chiedo scusa. Sì, Prego, avvocato. senta signor Calosi, in che anno lei è andato via da Via di Sant'Anna? Il 6 aprile 1993. 73. Pacciani era venuto già lì? No, Ecco, quindi lei non è stato mai di casa vicino a Pacciani, no, è stato di casa più lontano di 1 chilometro.
In Italia no, ma insomma, 1 chilometro. Quindi lei vedeva tutte le finestre chiuse della casa Pacciani? No. Da casa mia no. Ecco, da casa sua non le vedeva. Senta una cosa. Io, Dica. no, insomma, io quando andavo laggiù, ma se no, andavo, siccome ero trattore, andavo a portare il fieno, ecco, io ci abitavo solamente a portare il fieno o ramare, se no io laggiù non c'è. Senta, lei è stato mai alla fiera di San Casciano e alla festa la sera a ballare insieme a Pacciani e alla Sperduto? La festa dell'unità, sì. Alla festa dell'unità. In che epoca? E questo gli ripeto. In che epoca? Io penso prima da ammalare, prima di 79, insomma. Lei ha ballato con la Sperduto? Mai. Perché non ci ballava con la Sperduto? Io non ballavo una moglie e basta. Ah, non sapeva ballare lei? Sì, sapevo ballare, ma ho ballato con la moglie sempre. E Pacciani ci ballava con la Sperduto? Sì, sì. Ma si è accorto che quella sera che stavate insieme a quella fiera, Pacciani ha iniziato a ballare e poi l'ha abbandonata? Non quando è Dio della roba? No, quella è un'altra cosa. Ma questo mi ricordo che una volta faceva un cerchio da sé, ballavano, ballavano questi balli anche di egli. Gli ha mai raccontato Pacciani che non ci voleva ballare con la Sperduto perché puzzava? Questo sì. Gliel'ha raccontato? Grazie, non ho nessun'altra domanda. Pubblico ministero? Vorrei tornare un attimo col signor Calosi a quelle cose che ci ha detto all'inizio, cioè il fatto che aveva sentito il racconto del 51 e che era stata la donna a far scoprire il cadavere dell'uomo che aveva ucciso perché lui l'aveva nascosto, no? Così ci ha detto lei. Quella strulla io. Questo è il racconto. Era stupida lei, gliel'aveva fatto scoprire, così ha detto. Senta una cosa, ma di questa fidanzata lui ne parlava poi? Di questa sua prima fidanzata? Come gli stavano. Se si vedevano, se aveva desiderio di rivederli? Poi il rapporto tra loro. Sì. Veramente. Non si ricorda se No. diceva che aveva voglia di vederla, la vedeva, la cercava? Non mi ha detto, no. No, non ha Non è mai che detto. faceva l'amore sul serio, non è che faceva l'amore, era la sua donna e. Era la sua donna, ma nel momento in cui parlava con lei, il ricordo di questa donna, se aveva desiderio di vederla, se la stava cercando, se l'aveva cercata, Mi sembra l'abbia anche ricercata. le sembra l'abbia ricercata? In che modo? Cosa le ha detto? L'ha ricercata anche per. Non so se per la vitrificazione, insomma la ricercata. Per la? Riabilitazione del Ok. E l'aveva ritrovata? Non lo so. Lui non le diceva nulla di questo? Io O lei non ricorda? Io non lo ricordo. Non se lo ricorda. Senta, un'ultima cosa, tornando a quella macchia che lui aveva tagliato con l'autorizzazione o meno, non ho capito una cosa, quando c'era la macchia rispetto alla casa le auto erano oltre la macchia e non si vedevano? Non si vedeva. Non si vedevano. È così? Sì. Invece tagliando la macchia si vedevano. Però non ci andavano e via. Bene, grazie, non ho altre Non ci domande. andavano. Non ci andavano, quindi non si vedevano. Perfetto. Non ci andavano. Perfetto, era questa la domanda, mi va benissimo così. Senta, C'è problema. mi ricorda una cosa. Prima, quando lei ha detto che il Pacciani gli aveva raccontato di aver ammazzato la volpe e la lepre sparandogli alla finestra, ma con cosa gli aveva sparato? Glielo aveva raccontato? Qui cosa? Pacciani Con che cosa? le aveva raccontato Sì. che aveva ammazzato La volpe la e una volpe lepre. e la lepre sparandogli dalla finestra. Con che cosa? Col fucile. Col fucile. Benissimo. Una volta sola o più volte? Io da 2 volte. Sì, una volpe e una La lepre. volpe e la lepre, insomma, ma tutte e va. due insieme non credo. Va
Va bene. Presidente, una domanda per favore, Prego, avvocato avvocato. Fioravanti. Lei ha visto mai Pacciani sparare dalla finestra? A me. No, a lei. La domanda a lei. Se aveva sparato a lei non era qui oggi. Ha visto mai Pacciani sparare No, dalla no. finestra? No, no. No, grazie. Ha detto e basta. Gliel'ha detto e basta. Gli ha detto altre cose Pacciani su altri argomenti? Gli raccontava delle donne? Sì, ma tanto non ho detto io. Ecco, lei non ci faceva caso, non ci credeva a quello che diceva Pacciani. Non tanto. Non tanto. Bene, mi basta così. Scusi, si ricorda se una volta una volpe fu trovata morta vicino a casa sua? A casa mia? A casa di lui o a casa sua, non lo so, là. Non se lo ricorda? Fu trovata morta, la trovò il Pacciani, No. Si ricorda? Perché le volpi ogni tanto vengono, Sì, morire e vengono anche uccise, no? Con dei bocconi un po' particolari, no? Se lo ricorda lei questo? No. Quando mangiano le galline. No, vabbè. Ascolti. Fucili, quindi aveva un fucile il Pacciani. Così gli ha detto. Lei non gliel'ha mai visto, immagino. No. Sono stato anche a casa sua, l'ho anche visto, l'avrò anche visto via, ma L'avrò anche visto. L'avrò. non lo Che so. vuol dire? Non so. Insomma, però non lo ricorda. No. Altro? Nessuna domanda Può è piena, andare, grazie. arrivederci. Andare. Sì, può andare.